ragazzi c'è momo, è tornata, è il ritorno Dov'è? Lì dietro no So che c'è il sole raga Raga, raga scusate c'è il sole Sto venendo, sto venendo Non state a correre perché viene a casa vostra Non scappa, scappa Immagina, vediamo un casino Inca un'altra alta Io sto qui, c'è l'ombra Non avete No, no Raga, scrivetemi Se anche voi l'avete vista da qualche parte Spero che il video vi sta piacendo finora Spero, ma ci spero molto, molto, molto Che è il bambino Vediamo se c'è qualcosa La mettere qui Non me la mettere Raga, è un casino Siamo nella merda intera Mi spiace dire Chiudo No Tieni una telecamera Ragazzi andiamo Mi chiedono in questi posti Andiamo Raga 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 Grazie No, io non ho visto una madre Fultana, Fultana Cristo Fultana Fultana Perchè Marco si è cagato addosso siamo in un carcere ragazzi la c'è Marco che sculetta perché è scemo ragazzi tutto nero scappa scappa rial mammo fatta 50 mila like 5 mila puttana puttana io vi dico attento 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 Marco vedi cosa ve lo giuriamo addio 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 addio